Marjan, sei là? Ah, questa notte ho capito. Grazie a te. Tu mi hai rivelato a me stesso. Se non funziona con te, non funzionerà con nessuna. Adesso lo so. Sono omosessuale. Ah, che liberazione! Grazie, Marjan. Grazie. Non c'è di che. Dopo questo risvolto patetico, giurai di non cascarci più. Non ci cascherò più. L'amore è un sentimento piccolo borghese. Ma life is life, come cantavano all'epoca. E una mattina del mese di novembre toccò a Marcus entrare nella mia vita. Vuoi che ti riaccompagni? Mm-hmm. Finalmente avevo trovato l'amore. Non mi spaventava più niente e il futuro mi appariva radioso. Marcus sarebbe diventato un grande scrittore. Stavamo in camera sua dove lui mi leggeva dei brani della sua commedia. Eravamo una cosa sola. Amore, sono io, ho comprato i cornetti. Aspetta, posso spiegarti tutto? Non è come credi. Marjan, io ti amo. Ti amo. Non trovo più la mia spilla. Sono sicura che me l'ha rubata lei. Adesso no, mi lasci in pace. Ah no, non finirà così, brutta ladra. Vai al diavolo, io ti detesto, ti odio, tu e quello stronzo del tuo cane! Lei non ha il diritto di parlare così di Yuki. Dove va? Non se la caverà così. Vai a farti fottere! Brutta ladra, mi ridi alla mia spilla! Chiamerò la polizia! Torni qui! Torni qui! Ma come ho potuto essere così cretina? Quello stronzo mi ha fregato di brutto. Sono cretina, cretina, cretina! Come ho potuto innamorarmi di quel verme, quell'immondizia, quel tirchio? Vuoi che ti riaccompagni? D'accordo! Devo fare il pieno, facciamo a metà per la benzina. E poi aveva un alito di merda, quella faccia di culo con il carattere di uno stronzo! Porca vacca, ma che sei scema! Mi fa malissimo l'occhio! Fammi vedere, amorino! No, va bene. Coglione presuntuoso scrittore del cavolo con la sua merdosa commedia! Una schifezza! Bleh. Quel figlio di puttana non aveva neanche le palle! Mi avesse difesa davanti a quel troione di sua madre! Hier ist nicht ein Nuttenhaus! Was macht sie hier? Sie muss rausgehen! Ja, Mutter. Un palle mosche, sì! E ora che ci penso? Ero sempre io che andavo a comprare il fumo! Quella nullità restava tranquilla in macchina ad aspettarmi! E che gli fregava a lui se mi faceva arrestare? Che cretina che sono stata, che cretina!